Giorni insieme a me e dai tuoi ma soli siamo noi in questa notte quando ormai l'ombra fugge già fra neutri e neri e poi chissà Alla carezza gelida di Bruno Mancini Rive odorose dalghe, sabbia, costrutta forma di castello Dalla fantasia fanciulla, pregna di sole, di sapore di pesce Vento compagno di lunghe solitudini, soffio della mia mela Quando era suo dominio il mare Quando sognavo nella tua ebbrezza regni Acque, da assiduo moto, i sospinti arriva sui miei piedi docili alla carezza gelida Acque, insensate, indomite, voraci Gracili giganti deformati dalla fantasia del tempo Necessità di sonno al ritorno Cosa, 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 cota, cosa... Stuttura, cala, cota, cosa, cosa... Cosa, cosa... Ci risveglieremo un po' confusi nel prima con il poi avvinti e tu, tu, tu mi inviterai in fine mia al brivido più lungo.